Buonasera e ben chiatati a Novis con l'Epifania, attorno in tutta la regione, tutti i rituali e le tradizioni che hanno di sempre accompagnato queste giornate. Al 19 si è implato il Pignarul Grande di Coia di Tercint, col vieli venerante che ha divinato il futuro dall'anno appena scominciato, sulla base di direzione dall'AIAR. Ieri Fugarons Epifanix de Basse Furlane e de zone di Pordenone hanno indicato un anno incerto, con l'AIAR che si è diretti in verticale e verso nord. Cividati invece queste mattine e ha ospitato la tradizionale messe dal Spadon, una funzione che ha origine in tal 1366, quando il patriarca Marquardt di Randec ha voluto così affermare il potere dal patriarchiato sulla patria dal Friul. Il dean dal capitolo di Cividat con elm plumat, al saluto del popolo in tal domo con la spada che gli è stata donata dai cividins al stesso patriarchie. Dopo la metude per stradis di Cividat si è da vuelta il corteo storico medievale, cui figuranze dal pali di San Donato. Presenta alle cerimonie di Cividati il presidente del Consiglio regionale Piero Mauro Zanin, Ossintin Lissos per Aulis. E chi ha Cividat per la messa da Spadon a parte un messaggio di speranza e di pace per tutto il Friuli ma anche per l'Europa, perché chi si celebra c'è caere la democrazia anche in quei tempi in Friuli, quando era il Parlamento di Udin, era uno dei primi parlamenti europei, durante la quale i rappresentanti delle comunità portavano la loro voce al patriarchie e quindi bisogna dire che democrazia lì è una democrazia che ha di insegnare anche in questa Europa di guerre, c'è si può ciri la pace, farsi intabaiare, fare la int e ciri di fare il ben comune. Altre cerimonie epifaniche importanti e che di Glemone dal Friul, con la messe dal Tallar. Anche queste cerimonie nascono in tete di Miece e servive sempre a rimarcare il sottanamento dal potere temporale a quel spirituale. Per questo la comunità civile donava in maniera simbolica un Tallar alle comunità religiose in parallelo ai dons che res Max han portato da urde tradizione a Gesù frutto appena nasciuto. Le di animerai il fantate di 17 anni albanesca l'ha perduto la vita in te strutture per minors l'ade a fuca pasian di prata le muerte per via dal fum che l'ha invaduto la sostanzie. A determinarlo è stata l'autopsia fatta sul corpo di 17 anni fatte dal miei legale Carlo Moreschi che in Taidis che avvengono al consegnerà il rapporto definitivo e procure. La difesa dai due indagati, il rappresentante legale delle cooperative, l'educador, presente l'agnotte dal FUC, hanno nominato i propri consulenze che alla randa urda dai accertamenti dei sforzi dall'ordine in te strutture. Alle muerte di Gnot a Londra a 58 anni, Gianluca Vialli, ex attaccante di Cremonese, Sampdoria, Juventus e da Nazionale Italiane, all'iere ricoverato a Londra per contrastare il tumore al pancreas che lo aveva colpito in tal 2017. Pos di Sfa Vialli si era dimettuto da impegno scuola nazionale che al 2021. Queste mattine a Trieste un malor grave alle capitato una femmina di 70 anni che camminava in Placial Barriera Vecchia. A clamare soccorso sono stati i cittadini viodinti le buttarsi giù al terreno. A intervenire per Prince sono stati i sanitari di un'ambulanza che passava di lì per casa prima che arrivassero altri due miex invitati dall'ospedale. La femmina è stata portata in codice rosso a Catinara.
Altri due incidenti sugli pistis di schi dal Friuli Vignesi e Giulia. Il primo è succeduto sul Concolan, che gli è state ferite una femmina dopo una chiadude. Le soccorse le ha trasportate in svol a Udin per Scuris. Il secondo è succeduto in Sitta Scluse, non lontano dal Ripar Gilberts. Anche in questo caso la vittima, un uomo di 50 anni, è stata ferita al chiaf, è stata trasportata dall'elisoccorso all'ospedale di Udine. A son al mancul 1800 gli fameis in difficoltà economiche domette città di Udine si studi di associazioni e collaborazioni pastorali. Un numero aumentato in tal 2022, sburtato dal chiar energetiche e de crescite de inflazione. In te parrocchie di San Pio X a Udin Sud, le fameis iudadis sono 120. Ogni cutuardis dies han alimenti, vestiti e anche prodotti per la igiene personale. Tantis anche gli fameis ucrainis che si appoiano e solidarietà per vite quotidiane. E è partita una raccolte firmi in regione per inviare la realizzazione di un sistema veterinario di sanità pubbliche che prevede un'area dedicata a emergenze e a medicine di base. Gli firmi raccolti sul territorio di associazioni sanità veterinarie pubbliche avvegneranno portati dopo in consigli regionali. Tra le domande sale anche il finanziamento di una linea contributive di calamiramento o di rimborso totale delle spese veterinarie, di là di un rimborso per spese dagli animali di affezione ritenuti di utilità pubbliche. E anche per queste sere alle tutte novis al torne lunis, sempre a Nuf Mancul Vinc. Buone serate, mandi a tutti.